Sarà una festa del papà all'insegna dello sport e del divertimento e quindi sicuramente diversa dalle altre per circa 600 alunni, 150 per ogni istituto comprensivo. Domenica 19 marzo a Monopoli essi giocheranno con i propri papà in Piazza Vittoria Emanuele, la quale per l'occasione si trasformerà in una grande palestra a cielo aperto, in cui ci sarà spazio per tante attività sportive. La piazza verrà suddivisa in aree dedicate ad uno sport preciso, calcio, basket, tennis, fadel, canottaggio, pallavolo, rugby, vela, ciclismo e arti marziali. Le 14 associazioni e società sportive coinvolte nell'iniziativa si cimenteranno in giochi e insegneranno ai più piccoli le regole degli sport predetti. In questo progetto, come in tanti altri, le associazioni tutte sono fondamentali. Questa volta in questo evento le associazioni sportive sono state cruciali e assieme alle scuole hanno reso questa organizzazione, una organizzazione dinamica e sicuramente, così come abbiamo detto in conferenza stampa, sarà un evento che veramente farà divertire tutti e farà bene a tanti perché sarà anche una mattinata dinamica e quindi di movimento. In caso di incidenti o infortuni è stata attivata una polizza assicurativa che coprerà ciascun bambino partecipante, motivo per cui si darà la possibilità di partecipare solo a coloro che daranno la propria adesione. A fine giornate i partecipanti, papà e figli, riceveranno in regalo una maglietta dedicata all'evento e una pergamena come attestato di partecipazione. L'iniziativa, intitolata Giocando con papà, è stata presentata in una conferenza stampa tenuta presso il Palazzo di Città, dal sindaco angiolannese, l'assessore allo sport Vincenzo Laneve e il presidente della Prologo Perla di Puglia, Vincenzo Barnabò. Da cosa nasce l'idea di questa iniziativa Giocando con papà? Nasce perché anche personalmente mi accordo che il tempo con i figli è sempre di meno, quindi vorrei che questa sia una manifestazione dove il papà non ha per una mattinata problemi e si gode soprattutto i figli giocando e divertendosi, provando tante nuove emozioni.